Un incontro privato molto informale, una cena tipicamente napoletana condita da canzoni della tradizione partenopea per il sindaco di New York Bill de Blasio, ospite del primo cittadino Luigi De Magistris. Tantissimi gli argomenti affrontati nelle tre ore passate al ristorante La Bersagliera sul lungomare napoletano, che già in mattinata quando aveva pranzato con una pizza da sorbillo era stato molto alprezzato dal primo cittadino di New York. A me è un posto bellissimo e molto importante nel mondo e sono molto contento di incontrare il sindaco, un uomo bravo, intelligente, con idee moderne, idee buone per Napoli. Cosa hanno di simile Napoli New York? Molto molto similare, l'energia, la creatività, un senso di un misto di tutta la gente del mondo, due città con una gran connezione, una gran storia in comune. Come sindaco di New York sono a casa qua a Napoli, veramente. Tantissimi temi affrontati, dal tifo calcistico con il Forza Napoli di De Blasio dopo l'esecuzione di Osurdata e Namurata, alla politica internazionale, con particolare attenzione alla questione israeliano-palestinese, ai problemi comuni della vivibilità delle due città, fino a riflessioni più personali sui sacrifici che la vita politica impone rispetto alle proprie famiglie. De Magistris ha inoltre invitato De Blasio al Forum delle città del Mediterraneo, in programma a Napoli a fine ottobre e si è discusso della possibilità di esportare il Festival Pizza Village a New York e di realizzare progetti insieme al Teatro San Carlo. L'ospitalità sarà ricambiata con una visita ufficiale del primo cittadino napoletano a New York a novembre. Veramente una serata storica a Napoli col sindaco di New York, tante iniziative da fare, la probabile sua presenza a ottobre al Forum dei sindaci del Mediterraneo, un mio viaggio a New York a novembre, incentrato su un'idea affascinante, cioè quello di favorire il ritorno alle origini degli italo-americani, in particolare i meridionali di New York. Lavorare insieme, un rapporto di grande amicizia. Il sindaco ha concluso questo bellissimo e lungo incontro nel dire Forza Napoli.